mi hanno colpito no, non mi sfoggi bastardo andato postile in discesa nell'area, occhio in alto non rialzarti mi servono colpi di medio calibro avete un lancio d'equipaggiamento in arrivo stazione di acquisto marcata discesa nell'area operativa avete un lancio d'equipaggiamento in arrivo gas in arrivo, zona sicura riposizionata prendete quel denaro un lancio d'un lancio non è così Oh, che brutta situazione. Resi dati, Mason. Mi puntano! Stabinarsi presso quel veicolo. Vedete quella mitragliatrice leggera? Segnalo delle scorte. Obiettivo è eliminare il bersaglio Caglia. Stabio Caglia è eliminato. Ben fatto! Attivo un sistema trofico. Lassi in appiccinamento. Nemici nell'area! Ignorate quello che ho testo. A presto! Piccolo calibro qui. Nemici nell'area! Nemici nell'area! Nemici nell'area! Ignorate quello che ho testo. In movimento. Serve una corazza? Dirigersi in questo punto. Gassi in arrivo. Nuova zona sicura contrassegnata. In movimento. Veicolo leggero. Circo l'area. Futuro. Sagittà! Fuori! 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 NEMICI NELL'AREA! SISTEMA TROFI IN UTO! Piazzo, una mina anticarro! NEMICI NELL'AREA OPERATIVA! SISTEMA TROFI IN UTO! Avete perdendo terreno! Infarno! Ma non è possibile! Bastard mezz'am! Ma che mi hanno fatto? Porta sull'aria a bersaglio! Non ti resta molto! È la zona sicura! Presto! Non rialzarti! Non rialzarti! Operatore, ritiro tutto! Ho trovato un fucile di precisione! Coordinate definite! озionate… Nemico d'avanti! Nel'ha colpito! Nel'ha colpito! Fatti l'arrivo alla nuova zona sicura! Ne restano dieci, continua così Contratto completato Ottimo lavoro Ricognizione richiesta sulla mia posizione Jaguar 3-0, confermato Battugliamento UAV iniziato L'obiettivo è eliminare il bersaglio taglia Nemico in discesa nell'area operativa Attenzione, UAV in rientro forzato per fare rifornimento State perdendo terreno Contatto Qui i bastardi mi stanno massacrando Dobbiamo raggiungere la zona Piazza una mina anticarro Nemici dell'area Piazza una mina anticarro Piazza una mina anticarro Piazza una mina anticarro Piazza una mina anticarro